il figlio delle stelle c'era una volta due poveri spaccalegna che se ne ritornavano a casa attraverso una grande foresta di pini era d'inverno e una notte di freddo intenso la neve aveva distesa al suolo la sua fitta coltre e anche i rami degli alberi ne erano carichi il gelo faceva cricchiare i rametti al loro passaggio e quando giunsero alla cascatella di montagna la videro sospesa immobile nell'aria poiché il re ghiaccio l'aveva baciata faceva talmente freddo che nemmeno gli animali e gli uccelli sapevano come raccapezzarsi pofunchiava il lupo mentre veniva avanti zoppicando con la coda tra le gambe attraverso lo sterpeto che tempo infame perché il governo non ci pone rimedio si inguettavano i fanelli verdi la vecchia terra è morta e l'hanno adagiata nel suo sudario bianco la terra si sposa e questa è la sua veste nuziale tubavano le tortore tra di loro le loro zampine color di rosa erano tutte morse dal gelo ma sentivano che era loro dovere considerare la situazione sotto un aspetto romantico stupidaggini prontorò il lupo vi dico che è tutta colpa del governo e se non volete credervi vi mangio il lupo possedeva una mentalità esclusivamente pratica e non era mai a corto di argomenti beh da parte mia disse il picchio che era un filosofo nato io non ho bisogno che mi spieghino le cose con dottrine atomistiche se un fatto è così è così e per il momento fa un freddo cane ma certamente il freddo era pauroso gli scogliattolini che abitavano nel cavo dell'alto abete seguitavano a soffregarsi il naso a vicenda per scaldarsi e i conigli si arricciolavano nelle loro buche e non azzardavano nemmeno a guardar fuori ma sulle persone che sembravano soddisfattissime erano i grossi gufi occhialuti avevano le penne addirittura rigide a forza di brina ma non se ne curavano e facevano roteare i loro grandi occhi gialli e si chiamavano tra loro per la foresta che clima meraviglioso abbiamo dicevano intanto i due spaccalegna proseguivano la loro strada alitando energicamente sulle dita il loro caldo fiato e pestando i grossi scarponi chiodati sulla neve compatta una volta sprofondarono in un alto tumulo di neve e ne vennero fuori infarinati come mugnai quando le macine stridono e una volta scivolarono sul ghiaccio liscio e duro dove l'acqua della marcita era gelata e le fascine caddero dai loro involti ed essi dovettero raccoglierle e tornarle a legare insieme di nuovo e una volta temettero di aver smarrita la strada ma un terribile spavento li colse poiché sapevano quanto crudele è la neve per coloro che si addormentano tra le sue brazza ma riposero la loro fiducia nel buon san martino che a cura dei viaggiatori e ritornarono sui loro passi e camminarono cautamente finché giunsero al limitare della foresta e videro lontane nella valle sotto di loro le luci del villaggio in cui abitavano si rallegrarono talmente al pensiero di essere salvi che risero forte e la terra sembra loro un fiore d'argento e la luna un fiore d'oro tuttavia dopo che ebbero riso si rattristarono poiché si rammentarono della loro povertà e l'uno disse all'altro perché ci siamo rallegrati dal momento che la vita è fatta per i ricchi e non per gente come noi meglio sarebbe stato se fossimo morti di freddo nella foresta oppure che qualche bestia selvatica ci avesse assaliti e uccisi certo gli rispose suo compagno molto è dato ad alcuni e poco agli altri l'ingiustizia ha spezzettato il mondo né esistono parti uguali di nessuna cosa all'infuori del dolore ma mentre si lamentavano scambievolmente della loro miseria accadde questa cosa strana dal cielo cadde una stella luminosa e bellissima scivolò giù dal firmamento superando le altre stelle nella sua corsa e mentre gli spacca legna la fissavano stupiti parvi ad essi che precipitasse dietro un ciuffo di salici che crescevano dietro un piccolo ovile a non più di un tiro di sasso di distanza perbacco dopo tutto esiste un tesoro per chiunque lo sappia scovare esclamarono e si misero a correre tanto erano avidi di ricchezza e una dei due corse più forte dell'altro e lo superò e penetrò tra i salici e uscì dalla parte opposta ed ecco c'era davvero un oggetto d'oro adagiato sulla neve bianca perciò egli vi si avvicinò ansioso si chinò e vi posò sopra le mani ed era un manto di tessuto d'oro stranamente trapunto di stelle e avvolto in molte pieghe e ad alta voce lo spacca legna gridò al compagno di avere trovato un tesoro che era caduto dal cielo e quando il compagno lo ebbe raggiunto si dettero insieme nella neve e allentarono le pieghe del mantello onde dividersi il tesoro mai me esso non conteneva né monete d'oro né monete d'argento in realtà non si trattava affatto di un tesoro ma soltanto era una piccola creatura addormentata e uno dei due disse all'altro amara questa conclusione delle nostre speranze e davvero non abbiamo fortuna infatti che profitto porta un bambino a un uomo lasciamolo lì e andiamocene per la nostra strada da che siamo due poveretti e abbiamo già figli nostri e non possiamo sottrargli il pane per darne a un altro ma il compagno gli rispose no sarebbe malvagio lasciare questa creatura aperire così nella neve e malgrado io sia povero quanto te e abbiamo molte bocche da nutrire e ben poco in pentola pure me la porterò a casa con me e mia moglie ne avrà cura perciò raccolse teneramente il bambino lo avvolse nel mantello per proteggerlo dal freddo pungente e si avviò giù per la collina verso il villaggio mentre il primo spaccalegna molto si stupiva della ventatazzine e della sciocca pietà del compagno e quando giunsero al villaggio gli disse tu hai il bambino perciò dammi il mantello poiché è giusto che facciamo a mezzo ma l'altro gli disse niente affatto poiché il mantello non è né mio né tuo ma del bambino soltanto e gli augurò la buonanotte e si diresse a casa sua e bussò all'uscio e quando sua moglie venne ad aprire e vide che il marito era ritornato sano e salvo gli buttò le brazza al collo e lo baciò e gli tolse dalle spalle l'involto di fascine e gli spazzò via la neve dalle scarpe e lo pregò di entrare ma egli le disse ho trovato qualcosa nella foresta e te l'ho portata affinché tu ne abbia cura e non si mosse dalla soglia che cos'è esclamò la donna mostramela poiché la casa è spoglia e abbiamo bisogno di tante tante cose allora lo spaccalegna rimosse il mantello e le mostrò la creaturina addormentata oimè padre borborò la donna non abbiamo già abbastanza figli nostri che tu debba ora portare un trovatello a sedere accanto al focolare e chi può dire che esso non ci porti sfortuna e come lo cureremo e la donna avvampò di collera contro il capo di casa ma è un figlio delle stelle disse lo spaccalegna e le narrò la strana origine della sua scoperta sua moglie non volle udire ragione e lo schernì e gli parlò con ira e gridò i nostri bambini non hanno pane a sufficienza e noi dovremmo nutrire un figliuolo d'altri chi provvederà a noi e chi ci darà cibo ma se dio ha cura persino dei passeri e ripasce ripricò lo spaccalegna forse che anche i passeri non muoiono di fame l'inverno ribatte la donna e adesso non è inverno forse e l'uomo non rispose nulla ma non si mosse dalla soglia e una folata di vento gelido irruppe dalla foresta attraverso l'uscio aperto e la donna rabbrividì e tremò e chiese all'uomo perché non chiudi l'uscio entra un vento pungente in casa e io ho freddo in una casa dove un cuore arido non entra forse sempre un vento amaro disse l'uomo e la donna non rispose nulla ma si ritrasse più presso al fuoco e dopo qualche attimo si volse lo guardò e i suoi occhi erano pieni di lacrime e l'uomo entrò in fretta e le posò il bambino tra le brazza ed ella lo baciò e lo mise nella culla dove il più piccolo dei loro figli dormiva già e il mattino seguente lo spaccalegna prese lo strano manto d'oro e lo ripose in un cassone e sua moglie tolse una collana d'ambra che circondava il collo del bambino e ripose nel cassone anche quella così così il figlio delle stelle fu allevato con i figlioli dello spaccalegna e sedette alla stessa tavola con loro e divenne il loro compagno di giochi e ogni anno diventava più bello a vedersi così che tutti coloro che abitavano nel villaggio ne erano pieni di meraviglia poiché mentre essi erano scuri di pelle e neri di capelli egli era bianco e delicato come avorio polito e i suoi rizzoli assomigliavano alle anelle del narciso selvatico pure le sue labbra ricordavano i petali di un rosso fiore e i suoi occhi erano come le violette che allignavano presso gli uccelli d'acque chiare e il suo corpo era simile all'asfodelo in un prato dove non giunga la falce del mietitore e tuttavia la sua bellezza non gli portò bene perché gli crebbe orgoglioso e crudele ed egoista disprezzava i bambini dello spaccalegna e gli altri bambini del villaggio e diceva che erano di natali meschini mentre egli era nobile poiché era stato generato da una stella e prese a tirannezzarli e a chiamarli suoi servi né provava pietà per i poveri né per coloro che erano ciechi o infermi o tormentati comunque da qualche afflizione ma soleva pigliarli a sassate e ricacciarli sulla strada maestra ordinandogli di andare a mendicare altrove così che nessuno ad eccezione dei fuorilegge si arrischiava a venire due volte al villaggio a chiedere l'elemosina era davvero come uno innamorato della bellezza e soleva schernire i deboli e diseredati dalla sorte e prendersi beffe di loro e amava soltanto se stesso ed estate quando i venti tacevano si coricava presso il pozzo nel giardino del prete e abbassava il capo verso l'acqua stupendo del proprio viso e rideva di piacere nella contemplazione della propria bellezza lo spaccalegna e sua moglie spesso lo rimproveravano e gli dicevano noi non ci siamo comportati con te come tu ti comporti con quelli che sono abbandonati e non hanno nessuno che li soccorra perché dunque sei crudele verso coloro che hanno bisogno di pietà spesso il vecchio prete lo mandava a chiamare e cercava di insegnargli l'amore per le cose viventi e gli diceva la mosca è tua sorella non farle male gli uccelli selvatici che vagano per la foresta possiedono la libertà non irritirli per il tuo divertimento e dio ha creato la cecilia e la talpa e ciascun animale ha la propria dimora chi sai tu da arrecare dolore nel mondo di dio persino il bestiame dei campi canta le sue lodi ma il figlio delle stelle non si curava dei loro ammonimenti e aggrottava la fronte e li dileggiava e ritornava dai suoi compagni e li bistrattava e i suoi compagni lo seguivano poiché era bello di piede agile e sapeva danzare e modulare la zampogna e far musica e dovunque il figlio delle stelle li guidava essi lo seguivano e qualunque cosa il figlio delle stelle ordinava loro di fare essi lo facevano e quando trafiggeva con una canna puntuta gli occhi appannati di una talpa essi ridevano e quando scagliava pietra al lebroso anche allora ridevano e in ogni cosa egli li dominava e anch'essi divennero aridi di cuore al pari di lui ora passò un giorno dal villaggio una vecchia mendicante le sue vesti erano strappate e cenciose i piedi le sanguinavano a forza di camminare sulla dura massicciata della strada e il suo stato era assai pietoso e poiché era affaticata sedette sotto un castagno per riposarsi ma non appena il figlio delle stelle la vide disse ai suoi compagni guardate quella sudice mendicante che siede sotto quell'albero dalle verdi foglie andiamo cacciamola via subito di lì che è brutta e sgraziata così le andò vicino e la prese a sassate e la schernì ed ella lo guardò con gli occhi pieni di terrore ma non distolse lo sguardo di dosso a lui e quando lo speccalegna che seguiva ceppi in un cortile ripresso vide ciò che il figlio delle stelle stava facendo accorse e lo rimproverò e gli disse davvero tu sei arido di cuore e non conosci pietà che male ti ha fatto questa povera donna che tu debba trattarla così ma il figlio delle stelle si vermigliò di collera e picchiò i piedi per terra e disse chi sei tu per discutere le mie azioni io non sono figlio tuo per dover sottostare ai tuoi comandi questo è vero rispose lo spaccalegna e tuttavia ho avuto pietà di te quando ti ho trovato nella foresta e come la donna intese queste parole lanciò un grande grido e cadde in deliquio e lo spaccalegna la trasportò nella sua casa e sua gli si prese cura di lei e quando ella rinvenne dal deliquio in cui era caduta le offrirono cibo e bevanda e la riconfortarono ma ella rifiutò di bere e di mangiare ma disse allo spaccalegna non hai tu detto forse che il bambino è stato trovato nella foresta e non son forse trascorsi dieci anni da quel giorno e lo spaccalegna rispose sì fu nella foresta che lo trovai dieci anni da oggi e quali contrassegni recava indosso esclamò la donna non portava forse intorno al collo una collana d'ambra e non era per caso avvolto in un mantello in tessuto d'oro e tra punto di stelle sì replicò lo spaccalegna è proprio così come tu dici e tolse il mantello e il vetto d'ambra dal cassone in cui erano riposti e li mostrò alla donna e quando ella li vide pianse di gioia e disse è lui il mio piccolo figlio che io ho smarrito nella foresta ti prego mandamelo subito perché per andare in cerca di lui ho attraversato il mondo intero perciò lo spaccalegna e la moglie uscirono fuori e chiamarono il figlio delle stelle gli dissero entra in casa e vi troverai tua madre che ti aspetta e gli allora corse in casa pieno di meraviglia e di grande allegrezza ma quando vide collaico lo aspettava ebbe un riso di scherno e disse come dov'è mia madre poiché io non vedo qui nessuno all'infuori di questa lurida mendicante e la donna gli rispose sono io tua madre tu sei pazza a osare dire questo gridò il figlio delle stelle con voce irosa io non sono tuo figlio poiché tu sei una mendicante e sei brutta e stracciata perciò vattene subito e io non veda più la tua sudicia faccia no no poiché tu sei veramente la mia piccola creatura che io ho partorita nella foresta gridò la donna e cadde in ginocchio e gli celebrazza i masnadieri ti rubarono al mio seno e ti lasciarono a morire nella foresta mormorò ma io ti ho riconosciuto non appena ti vidi e ho riconosciuto anche i tuoi contrassegni il mantello di tessuto d'oro e la collana d'ambra perciò ti prego vieni con me poiché da un capo all'altro della terra ho vagato in cerca di te vieni con me figlio mio poiché io ho bisogno del tuo amore ma il figlio delle stelle non avanzò di un passo e chiuse contro di lei le porte del suo cuore né si udiva altro suono fuorché il pianto di dolore della donna alla fine egli le parlò e la sua voce era dura e amara se in verità tu sei mia madre disse sarebbe meglio che tu te ne fossi restata lontana anziché venire qui a portarmi vergogna da che io credevo di essere il figlio di una stella non il figlio di una cattona come tu dici che sono perciò vattene e non farti vedere mai più ahimè figlio mio gridò la donna non vuoi darmi un bacio prima che io me ne vada qualche molto sofferto per poterti ritrovare no disse il figlio delle stelle perché sai così ributtante a guardarsi che preferirai baciare la vipera o il rospo piuttosto che baciare te così la donna si alzò e si allontanò nella foresta piangendo e quando il figlio delle stelle vide che se n'era andata si rallegrò e corse a raggiungere i suoi compagni poiché voleva giocare con loro ma quando lo videro venire quelli lo schernirono gli dissero come se sei ributtante come il rospo e disgustoso come la vipera vattene non vogliamo che tu giochi con noi e lo spinsero fuori dal giardino e il figlio delle stelle aggrottò la fronte e mormorò tra sé perché mi dicono questo andrò al pozzo e mi ci specchierò ed esso mi parlerà della mia bellezza così andò al pozzo e ci si specchiò ma ecco la sua faccia era come la faccia di un rospo e il suo corpo si era fatto squamoso come il corpo di una serpe ed egli si buttò sull'erba e pianse e si disse certo questo mi è accaduto a causa del mio peccato perché ho rinnegato mia madre e l'ho cacciata via e sono stato orgoglioso e crudele con lei perciò me ne andrò e la cercherò da un capo all'altro della terra ne avrò pace finché non l'avrò ritrovata allora venne da lui la piccola figlia dello spaccalegna e gli posò una mano sulla spalla e gli disse che importa se hai perduto la tua bellezza rimani con noi e io non ti schernirò ma egli le rispose no poiché sono stato crudele con mia madre e questa sciagura mi è stata mandata per punirmi perciò devo partirmene subito di qui e andare ramingando per il mondo in cerca di mia madre e invocare il suo perdono perciò si allontanò di corsa nella foresta e chiamò a gran voce la madre perché tornasse da lui ma non ebbe risposta tutto il giorno la chiamò e al calar del sole si coricò per dormire su un letto di foglie e gli uccelli e gli animali fuggirono lontani da lui perché si rammentavano della sua crudeltà ed egli fu solo fuorché per il rospo che lo spiava e la vipera che gli strisciava pigra accanto e il mattino si levò e colse bacchia mare dagli alberi e le mangiò e prese a camminare per il vasto bosco piangendo perdutamente e a tutte le cose che incontrava chiedeva se per caso avessero veduta sua madre disse alla talpa tu sei capace di scendere sotto terra dimmi mia madre è lì e la talpa gli rispose tu mi hai azzecati gli occhi come posso saperlo disse al fanello tu sai volare sopra le cime degli alberi più alti e poi scorgere l'intero universo dimmi riesci a vedere mia madre e il fanello rispose tu mi hai mozzato le ali per tuo piacere come posso volare e allo scoiattolino che viveva nella beta ed era solo disse dov'è mia madre e lo scoiattolo rispose tu mi hai ucciso la mia forse cerchi ora di uccidere anche la tua e il figlio delle stelle pianse e che no il capo e chiese perdono alle creature di dio e proseguì il suo mino per la foresta in cerca della vecchia mendica e al terzo giorno sbucò al capo opposto della foresta e discese nella pianura e quando attraversava i villaggi i ragazzi lo schernivano e gli gettavano pietre e i contadini non gli permettevano di dormire nemmeno nelle stalle per timore che per la sua presenza il grano riposto vi si coprisse di muffa tanto ripugnante era a vedersi e i loro brazzanti lo scacciavano e non vi era nessuno che avesse pietà di lui ma in nessun luogo potesse sapere notizia alcuna della vecchia mendica che era sua madre sebbene per la durata di tre anni andassero amico per il mondo e spesso gli sembrava di vederla sulla strada davanti a sé e la chiamava e la rincorreva fino a che le pietre aguzze gli laceravano i piedi e gli facevano sanguinare non riusciva mai a raggiungerla e coloro che abitavano presso il ciglio delle strade negarono persino di averla mai veduta o di aver veduta una donna che le assomigliasse e si facevano beffe del suo dolore per la durata di tre anni andò vagando per il mondo e nel mondo non c'era né amore né caritatevole pietà per lui ma era proprio un mondo come quello che egli stesso aveva foggiato per il suo piacere al tempo del suo grande orgoglio e una sera giunse alle porte di una città turrita che sorgeva in prossimità di un fiume e affaticato indolenzito com'era fece per entrarvi ma i soldati di guardia incrociarono le alebarde dinnanzi all'ingresso e gli chiesero burberamente che affari hai in città cerco mia madre rispose il figlio delle stelle e vi prego lasciatemi passare perché può essere che la si trovi in questa città ma i soldati lo derisero e uno di loro scosse la barba nera depose lo scudo ed esclamò davvero che tua madre non sarà contenta quando ti vedrà poiché sei più sgraziato del rospo della palude e della vipera che striscia nella marzita vattene vattene tua madre non abita in questa città e un altro che reggeva nella mano uno stendardo giallo gli disse chi è tua madre e per quale motivo vai in cerca di lei e il figlio delle stelle gli rispose mia madre è una mendicante al pari di me e io l'ho trattata crudelmente perciò ti prego lasciami passare che io possa chiederle di perdonarmi se per caso ella ha indugiato in questa città ma i soldati non gli permissero di entrare e lo punzecchiarono con le loro lance e mentre il figlio delle stelle si allontanava piangendo un uomo la cui armatura era cesellata a fiori d'oro e sul cui elmo stava accovacciato un leone alato si avvicinò e si informò dai soldati chi era costui che aveva domandato di essere ammesso entro le mura della città e quegli gli risposero è un mendicante figlio di una mendicante e noi lo abbiamo scacciato non fatelo gridò l'uomo ridendo venderemo quell'essere ributtante come schiavo e il suo prezzo sarà il prezzo di una ciotola di vino dolce e un vecchio dal volto malvagio che passava di là chiamò forte e disse lo comprerò io per quel prezzo e quando ebbe pagato il prezzo pattuito prese per mano il figlio delle stelle lo condusse entro la città e dopo essere passati per molte strade giunsero a una porticina incastrata in un muro che era ricoperto da un albero di melograno e il vecchio toccò la porta con un anello di diaspro inciso e la porta si aprì ed essi scesero giù per cinque gradini di bronzo in un giardino colmo di papaveri neri e di giare verdi di terra cotta al sole e il vecchio si tolse allora dal turbante una sciarpa di seta a figure e con quella bendò gli occhi del figlio delle stelle e lo spinse dinanzi a sé e quando gli fu tolta la benda dagli occhi il figlio delle stelle si trovò in un sotterraneo di prigione che era rischiarato da una lampada di corno e il vecchio gli pose davanti del pane ammuffito su un tagliere e gli disse mangia e dell'acqua salmastra in una tazza e gli disse bevi e quando il figlio delle stelle ebbe mangiato e bevuto il vecchio uscì chiudendo l'uscia chiave dietro di sé e sprangandolo con una catena di ferro e il giorno seguente il vecchio che in realtà era il più astuto mago della libia e aveva preso la sua arte da uno che viveva nelle tombe del nilo entrò da lui e corrugò la fronte e disse in un bosco vicino ai cancelli di questa città di giaurro vi sono tre monete d'oro una è di oro bianco la seconda di oro giallo la terza di oro rosso quest'oggi tu mi porterai la moneta d'oro bianco e se non me la porterai io ti batterò con cento scudiciate vattene presto e al tramonto ti aspetterò alla porta del giardino vada di portarmi l'oro bianco che altrimenti sarà un guaio per te poiché tu sei il mio schiavo e io ti ho comprato per il prezzo di una ciotola di vino dolce e bentò gli occhi del figlio delle stelle con la fascia di seta a figura e lo condusse attraverso la casa e attraverso il giardino di papaveri e su per i cinque gradini di bronzo e dopo aver aperto l'usciolo con l'anello lo mandò fuori nella strada e il figlio delle stelle uscì dalle porte della città e giunse al bosco di cui il mago gli aveva parlato ora questo bosco era bellissimo a vedersi dal di fuori e pareva tutto pieno di uccelli canori e di fiori dal dolce profumo e il figlio delle stelle vi entrò con gioia ma quella bellezza poco gli giovò poiché dovunque andava subito pruni e sterpi sprizzavano su dal suolo e lo circondavano e ortiche malvagie lo pungevano e il cardo lo trafiggeva con i suoi aculei così che egli si trovò in disperata angoscia né gli fu possibile trovare in alcun luogo la moneta d'oro bianco di cui il mago gli aveva parlato per quanto cercasse dall'alba al mezzogiorno e dal mezzogiorno al tramonto al tramonto si avviò verso casa piangendo amaramente poiché sapeva quale sorte era in serbo per lui ma quando fu giunto al limitare del bosco intese da un cespuglio un grido simile a un grido di una creatura in pena allora dimenticando il proprio dolore corse indietro e vide un leprotto che si era impigliato in una tagliola che qualche cacciatore gli aveva tesa e il figlio delle stelle ne ebbe pietà e lo liberò e gli disse benché io stesso non sia che uno schiavo tuttavia posso ridarti la libertà e la lepre gli rispose e disse sì tu la libertà me l'hai ridata che cosa posso darti io in cambio e il figlio delle stelle gli disse sto cercando una moneta di oro bianco ne riesco a trovarla in alcun luogo se non la porto al mio padrone egli mi percuoterà vieni con me disse il lepre e io ti condurrò nel posto giusto perché so dove è nascosta e per quale scopo così il figlio delle stelle seguì il lepre ed ecco nella fenditura di una grande quercia vide la moneta d'oro bianco che cercava e una viva gioia lo invase e afferrò la moneta e disse al lepre il servigio che io ti ho reso tu me l'hai restituito cento volte e la bontà che ti ho dimostrata me l'hai ripagata a iosa no disse il lepre poiché come tu hai trattato con me così ho trattato io con te e con queste parole sfrecciò via veloce e il figlio delle stelle si avviò verso la città ora presso la porta della città era seduto un lebroso il suo volto era ricoperto da un cappuccio di lino grigio e attraverso le fenditure praticate poiché potesse vedere le pupille gli giucevano come carboni ardenti e come vide venire il figlio delle stelle picchiò su una ciotola di legno e agitò il suo campanello e lo chiamò e disse dammi una moneta o io morirò di fame poiché mi hanno scacciato dalla città e non vi è nessuno che abbia pietà di me ahimè gridò il figlio delle stelle non ho che un'unica moneta nella mia bisazza e se non la porto al mio padrone e gli mi batterà poiché io sono il suo schiavo ma il lebroso lo supplicò e lo implorò finché il figlio delle stelle ne ebbe pietà e gli diede la moneta d'oro bianco quando giunse alla casa del mago costruiglia perse e lo condusse dentro e gli chiese hai la moneta d'oro bianco e il figlio delle stelle rispose non l'ho allora il mago si buttò su di lui e lo percosse e gli pose dinanzi il tagliere vuoto e gli disse mangia è una tazza vuota gli disse bevi e lo ricacciò nel sotterraneo e mattino seguente il mago venne da lui e gli disse se quest'oggi tu non mi porterai la moneta d'oro giallo per certo io ti terrò come mio schiavo e ti darò 300 sferzate così il figlio delle stelle si recò nel bosco e tutto il giorno frugò in cerca della moneta d'oro giallo ma in nessun luogo potei trovarla e al tramonto si sedette e incominciò a piangere e mentre piangeva venne da lui il leprotto che egli aveva salvato dalla tagliola e il lepre gli disse perché piangi che cosa cerchi nel bosco e il figlio delle stelle rispose cerco una moneta di oro giallo che è nascosta qui e se non la trovo il mio padrone mi batterà e mi terrà come suo schiavo seguimi gridò il lepre e corse per il bosco finché giunse a una polla d'acqua e in fondo alla polla d'acqua c'era la moneta d'oro giallo come potrò ringraziarti disse il figlio delle stelle perché ecco questa è la seconda volta che tu mi hai soccorso tu hai avuto pietà di me la prima volta disse il lepre tu hai avuto pietà di me la prima volta disse il lepre e setto via veloce e il figlio delle stelle prese la moneta d'oro giallo e la ripose nella sua bisaccia e si affrettò verso la città ma il lepre solo vide venire e gli corse incontro e gli si inginocchiò davanti e gridò dammi una moneta o altrimenti morrò di fame e il figlio delle stelle gli disse non ho nella mia bisaccia che è un'unica moneta d'oro giallo e se non la porto al mio padrone egli mi batterà e mi tratterà come suo schiavo ma il lebroso lo scongirò così disperatamente che alla fine il figlio delle stelle ebbe pietà di lui e gli diede la moneta d'oro giallo e quando giunse alla casa del mago questi gli aperse e lo condusse dentro e gli chiese hai la moneta d'oro giallo e il figlio delle stelle disse non l'ho allora il mago si buttò su di lui e lo percosse e lo caricò di catene e lo cacciò nel sotterraneo buio e il mattino seguente il mago venne da lui e gli disse se oggi tu mi porterai la moneta d'oro rosso io ti lascerò libero ma se tu non me la porterai io ti ucciderò così il figlio delle stelle si recò nel bosco e tutto il giorno frugò in cerca della moneta di oro rosso ma in nessun luogo potei trovarla e a sera si sedette e pianse e mentre piangeva venne da lui il leprotto e il lepre gli disse la moneta d'oro rosso che tu cerchi si trova nella caverna alle tue spalle perciò non piangere più ma si contento come potrò ricompensarti esclamò il figlio delle stelle poiché questa è la terza volta che tu mi soccorri tu hai avuto pietà di me la prima volta disse il lepre e si allontanò di corsa e il figlio delle stelle entrò nella caverna e nell'angolo più riposto di essa trovò la moneta d'oro rosso così la ripose nella sua bisaccia e si affrettò verso la città e il lebroso come lo vide venire si fermò nel mezzo della via e lo chiamò a gran voce e gli disse dammi la moneta d'oro rosso o io morirò e il figlio delle stelle di nuovo ne ebbe pietà e gli diede la moneta d'oro rosso dicendo il tuo bisogno è maggiore del mio e non di meno il suo cuore era greve poiché sapeva quale destino amaro lo attendeva ma ecco mentre oltrepassava la porta della città le guardie si inchinarono e gli resero omaggio dicendo com'è bello il nostro signore e una folla di cittadini lo seguirono e gridavano a gran voce non viene nessuno più bello di lui al mondo tanto che il figlio delle stelle pianse e si disse mi scherniscono si fanno beffe della mia infelicità ma così grande era il concorso di popolo che smarrì la via e si trovò alla fine in una gran piazza dove sorgeva il palazzo di un re e le porte del palazzo si spalancarono e i sacerdoti e gli alti dignitari della città ne uscirono ad incontrarlo e si prosternarono davanti a lui dicendo sei tu il nostro signore colui che aspettavamo il figlio del nostro re ma il figlio delle stelle rispose loro io non sono figlio di re sono figlio di una povera mendicante e perché dite che sono bello poiché so di essere ripugnante a vedersi allora colui la cui armatura era cesellata a fiori d'oro e sul cui elmo stava accovacciato un leone alato gli teso uno scudo a mo' di specchio ed esclamò come può il mio signore affermare di non essere bello e il figlio delle stelle si specchiò ed ecco che il suo volto era ritornato liscio come un tempo e la sua avvenenza era diventata ancora più perfetta e degli scorse nei suoi occhi qualcosa che non aveva mai veduta prima e i sacerdoti e gli alti dignitari gli si inginocchiarono davanti e gli dissero fu profetizzato in antico che in questo giorno sarebbe venuto colui che ci avrebbe governati perciò vogliamo che il nostro signore accetti questa corona e questo cetro e regni sopra di noi con la sua giustizia e la sua pietà ma egli rispose loro ma non ne sono degno poiché ho rinnegato mia madre che mi ha generato ne avrò pace finché non l'avrò ritrovata e non avrò ottenuto il suo perdono perciò lasciatemi andare poiché devo nuovamente errare per il mondo e non posso indugiare qui anche se voi mi offrite la corona e lo cetro e così dicendo distolse il viso da essi e guardò in direzione della via che conduceva alle porte della città ed ecco che tra la folla che si accalcava intorno ai soldati vide la mendicante che era sua madre e al suo fianco stava il lebroso che gli aveva incontrato per tre volte lungo il ciglio della strada e un grido di gioia proruppe dalle sue labbra ed egli corse tra la folla e si inginocchiò a baciare le ferite che piegavano i piedi di sua madre e le bagnò delle sue lacrime piegò il capo nella polvere e si inghiozzando come colui il cui cuore è spezzato disse madre ti ho rinnegata nell'ora del mio orgoglio accettami nell'ora della mia umiliazione io ti ho dato odio dammi il tuo amore madre io ti ho respinta ricevi tu ora il tuo figliuolo ma la mendicante non gli diede risposta allora egli protese le mani e abbracciò i bianchi piedi del lebroso e gli disse tre volte ti ho dimostrato misericordia chiedi a mia madre di parlarmi almeno una sola volta ma il lebroso non preferì parola allora egli pianse disperatamente e disse madre la mia pena è troppo forte perché io la possa sopportare dammi il tuo perdono e lasciami ritornare nella foresta allora la mendicante gli posò una mano sul capo e gli disse alzati e a sua volta anche il lebroso gli posò una mano sul capo e gli disse alzati ed egli si levò in piedi e li guardò e oh meraviglia davanti a sé vide un re e una regina e la regina gli disse questo è tuo padre che tu hai aiutato e il re disse questa è tua madre cui hai lavato i piedi con le tue lacrime e lo baciarono e abbracciarono e lo condussero nel palazzo e lo coprirono di splendide vesti e gli posarono la corona sul capo e gli misero lo scettro tra le mani ed egli regnò sulla città che sorgeva presso il fiume e vi signoreggiò a tutti dimostrò grande giustizia e misericordia bandì il cattivo mago e inviò molti doni allo spaccalegna e a sua moglie e ai loro figliuoli distribuì grandi onori ne permise che alcuno usasse crudeltà ad animali o d'uccelli ma insegnò l'amore la bontà la carità ai poveri di ade cibo agli ignudi vestimento e in tutto il paese vi fu pace ed abbondanza tuttavia breve fu il suo regno poiché troppo intenso era stato il suo patimento e troppo addentro lo aveva bruciato il fuoco dell'espiazione così che in capo a tre anni morì e il re che venne dopo di lui governò spietatamente